Dai, no, per un colpo, per un colpo, vai a fare il culo, vai a farti fottere, vai a muore ammazzato figlio di troia, bastardi, bastardi, coglioni di merda, incapaci, irresponsabili, latrine, cessi, porca di quella puttana di merda, coglioni cretini, deficienti, ma vaffanculo vai, ma vaffanculo e vai a morire ammazzato tu e sto gioco di merda. Anxiety, filling up every space, no privacy, and silently, he can build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer, no exposure, I just wanna be a loner, some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home, it sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck, Allora, stiamo ancora in oro 1, cerchiamo di arrivare in oro 2, ricercati, andiamoci a prendere, gelindo, per vincere servono 20 star, cazzo, proprio da dentro eri, e si fa uccidere, e vabbè, se si fanno uccidere come l'acqua si fanno uccidere, tipo ignoni di merda. Ok, uno l'ho ucciso io, vabbè, però così non serve a niente. Dai che l'uccidiamo, dai che l'uccidiamo, ok, ne manca una, ne manca una, attenzione, chi muore perde. Abbiamo vinto, abbiamo vinto, ok. Oro 2, di nuovo ricercati, io mi riprendo di nuovo gelindo. Prima kill fatta, seconda kill fatta. Cazzo, vabbè, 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 dai, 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 tu cito coglione, no, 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 abbiamo vinto lo stesso, questo è l'importante, buh, dominio adesso, io vi confermo gelindo, senza proprio giri di parole, senza niente. Vabbè, vabbè, l'importante è che siano morti. Porca puttana, porca. C'è un cazzo di coglione qua dentro. Porca troia. Uccidetelo, per favore. Affanculo va. Dai, dai, vieni a me uccidere, dai, abbiamo vinto la partita. KO, io mi riprendo sempre gelindo. dai che uccido tutti dai dov'è che siete venite venite porca puttana porca eh vabbè vabbè è inutile proprio cominciare a giocare qua facciamo finta che questa partita non si è mai assistito football io continuo a prendermi gelindo allora tu devi fare la stessa fine degli altri porca puttana pure tu ti sei fatto uccidere abbiamo perso tutti i punti che avevamo fatto finora di nuovo capo di nuovo gelindo dai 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 ucciso ok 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 manca solo questo dai che è finita dai certo ora che posso vincere ci sono due partite certo così funziona ok fuori 1 fuori 2 dai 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 manca solo quella dai dai è vinta sta partita dai come cazzo fai essere così oddio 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 raga oddio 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 come fai come fai così ah non lo so io sta cazzo dietro di merda hai rotto hai rotto la devi smettere così la devi la devi smettere oh abbiamo vinto ma per merito mio star rara rara vaffanculo rapina io mi riconfermo gelindo dai che andiamo a fare subito i danni oh attenzione perché ci stanno facendo anche loro un po' di danni a noi oddio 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 e dai così dai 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 ma gli altri dormono cazzo ricercati di nuovo io mi riprendo di arindo cazzo per quanto non sono morto oddio oddio mi ricarico un po' la vita mi lanciano tutte le cose addosso a me beh che è morto dai va bene l'importante è che l'ho ucciso no tutte e due si sono fatte ammazzata ok ok dai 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 che vinciamo la partita dai non manca nemmeno troppo io mi ritiro non fatevi uccidere non fatevi uccidere ok ok dai uno ne dobbiamo uccidere uno dai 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 uno no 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 dai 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 ritiriamoci se no ritiriamoci dai tanto vinciamo lo stesso vince forse pareggiamo non lo so forse vinciamo perché siamo in vantaggio abbiamo vinto ecco ecco dominio di nuovo ovviamente non ve lo dico nemmeno più ok fuori uno raffanculo vai rotto il cazzo bombardino di sti coglioni che cazzo è la porca puttana però così porca troia ci ha recuperato cazzo cazzo dai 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 che possiamo vincerla che ci begniamo porca troia raga 100 di vita che cazzo devo fa porca puttana quello ci mancava qua adesso sì che siamo fostuti adesso sì che siamo fostuti è rientrato è rientrato quello la una volta che rientra spike qua dentro nella fine porca puttana raga porca troia cazzo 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 è una squadra super è fortissima sta squadra qua è fortissima 10 di vita 5 sti 6% 4% l'azzo 5% l'azzo l'azzo 3% 5% 8% l'azzo è 6% Grazie per la visione!